Non so nemmeno io quello che faccio, sai. Mi vesto, esco, torno, faccio tutto come un'automa. Forse domani sarò meno brava, certamente. Il mostro, tu? Ma no, caro. Pronto? Sì, anch'io sento tanto rumore nell'apparecchio. La tua voce è chiara, è come se tu fossi qui con me nella camera. Pronto, che fai? Non ti sento più. Ripeti, dimmi. Che strano. Ha delle strane risonanze il tuo apparecchio. No, non puoi parlare da lì. Vuoi richiamarmi? Sei qui vicino? Sei qui? E quando mi richiamerai? No, no, ascolta. Ascolta, amore mio. Amore mio, ti ho fatto tanto, ma l'ascoltami per... Amore mio, senti, pronto? Dio. Dio fa che richiami. Dio fa che richiami. Dio fa che richiami. Dio fa che richiami. Dio. Dio fa che richiami.